però date che siete stati bravi a contare a fine 8 ora facciamo una cosa più semplice ancora perché quello è stato il picchio fino a 3 e però è complicata sta cosa perché questa è una preghiera voi sapete, ora c'è stata di moda l'ebola l'ebola, sapete l'ebola però qualche anno fa noi teniamo un nuovo vibrione voi ricordate il vibrione? ho vibrione oppure c'è il suo non so che perché non è come ho l'ebola ho vibrione, è pure ho vibrione e allora questo è un pezzo che questa diciamo è una ballata è una preghiera del vibrione innamorato che stasera facciamo per la prima volta diciamo in prima mondiale come scrivono chi le organizzano le rassegne teatrali in prima mondiale a ballata del vibrione innamorato però con il sostegno di poeti di poeti di poeti da Liman che insieme a me e ad Alessandro e poi è una sorpresa parteciperà a questa ballata con questa grande fatica uno e vedi a dire è uno, è due, è tre proviamo un attimo perfetto e l'altro gruppo oppure tutti maro perché questa è una preghiera alla Madonna maro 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 insieme è uno, è due, è tre maro è uno, è due, è tre allora con questa mano facciamo è uno, è tre con questa mano va è uno, è due, è tre maro è uno, è due, è tre perfetto perfetto no perché è per questa prima mondiale con noi Antonella Costanzo oh, è uno, è due, è tre maro mi siete no perché potete cioè io non ho tutto due le mani perché con una mano ha già su una quindi va c'è uno, è due, è tre maro ok no perché no perché no perché condenato tu goresti consulato da mi friame da migraio di un'arga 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 poi mamma preburosa figliata di dita mia Ehi, ma no, lo sento, stai un man, mi ha giubiliato qui nella coscienza della persona Però mi gira qua per con un'opro sentimento, un ricetto, un macello, che piccano, stasera, no, che, mi stai pigando i piedi, che non mi niente Sto piccoli, che rogherò ogni tappasicci, non ho, ma mi sono l'uomo senza se, senza ma sarà, chissà, un sentimento All'anno morisco, che riuscino a tappavallo, ma perché, perché mi ha voluto proprio a me per farlo, questo esporimento Ma vedi che attorno tutti quanti chiamano e dicendo quelli che ti senti buoni, tu tieni la faccia a Iancos, guarderò il brione, per dinta e funganella l'hanno vista nata come a te, anima purgata. Si scevano bene, o il vicere, quella creatura, matticella e salmonella, ma stavo stai sereno a chi? Vanno chiunque riesce a sto presentimento, uno sentivo il pano nero, uno scherzo che mi stavo con il giugno, le rende lì per la fatiglia, voi no, venite a piensa a me, morate mano a male, quando fino a tre, che hanno malassate, uno, due e tre, marò, marò, la dorata, salva regina, stanno mamalata, marò, casulla melassata, quella coltanta, la prima mentata, marò, casulla melassata, dall'acqua santa, capri petto avvalonata, marò, la vergine maria. Vai, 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 andiamo con questa maronna, vai. La maronna dolorata, poiché l'ha abbandonata, stanno mi ha sculturato, la burpetta avvalonata, maronna mia dorata, poiché l'hai condannata, il suo cuore sculturato, rovi prima innamorata, cosetta melassata, la vergine maria, poi mamma premurosa, la figlia da vita mia. Ehi, marò, ma sento, desciutate. Il mio sentivo caro nero, un muschillo che avvessava un pungiglione, rito un vico rofatil, poiché l'ha abbandonata, voglio venire da piessa a me morata, ma una mani conto fino a tre, ma che hanno melassata, una, due e tre, marò, la maronna dolorata, salva la regina, stanno mi ha malata, marò, la maronna condannata, la persa stanno mi ha dannata, marò, casulla melassata, dall'acqua santa, capri petto avvalonata, marò, la vergine maria. Ehi, marò, la maronna condannata, la maronna condannata, la persa stanno mi ha dannata, ma una mani conto fino a tre, marò, la maronna condannata, ma una mani conto fino a tre, marò, la maronna condannata, marò, la maronna condannata, la maronna condannata, la maronna condannata, Sto cuore sconsolato, la vibriola innamorata, oi serpa velonosa, vergine maria, mamma produrosa, la pieta l'italina. Maronna durata, a tocchere condannata, sto cuore sconsolato, la pulpetta avvolonata, maronna mia donata, a tocchere condannata. Sto cuore sconsolato, la vibriola innamorata, oi serpa velonosa, vergine maria, mamma produrosa, la pieta l'italina. Antonella Costanzo, Antonella Costanzo, Alessandro D'Alessandro, e come diciamo noi a Foggia, alla prossima. Cagnolo Guercio Cagnolo Guercio Grazie a tutti.